Vogliamo lanciare l'importantissima data del 30 agosto a Venezia, durante infatti la mostra del cinema, che è comunque una passerella, o comunque uno scenario su cui i media internazionali sono tutti rivolti. Vogliamo portare una voce molto forte, una voce di cui ci facciamo carico naturalmente da qui, che è la voce appunto del popolo palestinese, che sta soffrendo sotto un attacco genocida, lo diciamo senza problemi e senza ritrosie di sorta, un attacco genocida che ormai va avanti da troppo tempo. Ci saranno anche gli attivisti del centro sociale Pedro di Padova al Lido di Venezia, insieme a molte realtà antagoniste del territorio, alla manifestazione a sostegno del popolo palestinese sabato prossimo, proprio nei giorni della mostra del cinema. In questi giorni molte le polemiche dopo l'appello firmato da artisti e personalità della cultura per chiedere una ferma condanna anche della Biennale di quello che sta succedendo nella striscia di Gaza. Tra gli aderenti alla manifestazione anche gli esponenti di Coalizione Civica, l'ala sinistra che sostiene la giunta Giordani. Ogni luogo è importante per far sentire la voce che credo sia la voce di tutte e di tutti, perché non se ne può più. Sapete poi che a luglio come Coalizione Civica per Padova abbiamo presentato e votato a maggioranza una mozione molto importante per la nostra città, che ha chiesto, ed è quello che si sta facendo, di rompere i rapporti tra la città e Israele e alle politiche di occupazione e di genocidio. La consigliera Elena Ostenelli invita la Regione Veneto a stoppare i rapporti con Israele, soprattutto l'acquisto di medicinali. Abbiamo presentato una risoluzione discussa ormai tempo fa, che non è stata votata ovviamente favorevolmente. Ne ho depositata un'altra perché credo che ogni giorno il contesto cambia, diventa sempre più grave, e quello che chiedo alla nostra istituzione regionale è finalmente di prendere una posizione interrompendo tutti i rapporti che abbiamo con il governo di Israele, in particolare penso ai farmaci che vengono prodotti da Israele, che vengono dati all'interno delle nostre ASL. Dopo lo sgombero del centro sociale Leoncavallo a Milano la scorsa settimana, gli attivisti del Pedro non hanno paura che la cosa possa ripetersi a Padova. Saremo ben contenti di discutere con chiunque nelle sedi qui di Padova, peccato che non sappiamo dove andare a discutere, perché chi ci critica e chi invoca lo sgombero non ha nessuna radice nella città, non ha nessuna sede che apre con attività sociali o con attività appunto di qualunque tipo, quindi il Pedro è in via Ticino 5, se vogliono venire a trovarci sanno dove siamo.